Campovolo è Campovolo e noi questo posto lo abbiamo frequentato per la prima volta 17 anni fa e quella sera lo abbiamo sverginato con una canzone che era la prima, la prima canzone fatta qui dentro da noi ed è questa Tienimi sulla luce, fatti vedere meglio, fare l'amore o sesso, qui non ha più dettaglio baciami la fortuna, baciami le parole che sai già, baciami il sangue mentre gira sei arrivato apposta, come ci frega l'amore, mi vado gli appuntamenti e vorrei ne quale vivare soffi su questo tempo, tienilo acceso sempre tu che puoi che andiamo verso il giorno dei giorni senza più limiti il giorno dei giorni